Ma non siete stanchi? E io pensavo a Castoro dopo quasi due ore a voi che si stancano Allora, facciamo una cosa, se non siete stanchi fatemelo sentire Facciamo un applauso a Roberto Chiazzi Adesso Alessandro Gallonini Castiere, programmazione, voce Roberto Bicchi, atta via Eccolo qua Carlo Manazzini Elisa Deschi Sabina Ciamucchi Prolunghiamo l'applauso per questi ragazzi che ci hanno seguito per tutta l'estate E sono al mixer, l'ingegnere del suono, Vincenzo Meo Un applauso per Vincenzo per Marco Coppola Al palco che grazie Marco, giusto? Marco Coppola Non c'è Marco Coppola Ma Luca, perché ha scritto Marco Coppola qua? Luca lo chiamano Io c'è un amico mio, si chiamava Luca, di cognome si chiamava Cava e la mamma si chiamava Checca Non vi dico come veniva Provate a dire Luca che di cognome si chiamava Cava e che si chiamava Cava di cognome Provate, provate Vedi, è cominciato a rire Luca Coppola E poi, grazie Martin Raia sul palco, grazie a Walter Luzzo, le luce e tutto il fast service E poi volevo fare una dedica anche a Concetta, me l'hanno chiesto C'è una canzone, allora se non siete stanchi vi canto la canzone, anzi vi cantiamo insieme Sabina vieni qua, vieni al centro del palco La canzone che ho scritto qualche anno fa per i ricchi e poveri Che ha fatto il giro del mondo proprio Se avessi creduto che avrebbe un successo così, quel cacchio glielo dava i ricchi e poveri Me la sarei tenuta per me Perché loro però, devo dire, che i ricchi e poveri prima di queste canzoni erano molto poveri Avevano bisogno di tornare su perché sennò anche il mezzonome ricchi non ci credeva più nessuno La cantiamo insieme? Allora, te fai Angela, la donna Io faccio il bello dei ricchi e poveri Chi lo fa il brutto? Lo fai te? Lui fa il brutto Lui fa perché ha una caratteristica che assomiglia Però sei bello, ricordate, non ti buttare giù Siamo pronti? Tutta la piazza di Guidonia Abbiamo ringraziato tutti? Ho dimenticato qualcuno? Perché d'ora in poi è l'ultimo chilometro, tutta difilata, eh? Pronti via? La chanson dei buoni per tutti i buoni